Eila, Eila, Eila. Bup, bup, bup. Ah. Funziona! Che sporo! Grandi! Ma mi sentite anche? Se parlo, mi sentite bene? È la prima volta che lo faccio, sono diventato rincoglionito per fare sta roba qua. Ok, grazie Ghost the Pro, grazie, grazie mille. Ciao Tosi, sono in diretta su YouTube, sul mio canale Il Gosso, quindi se andate sul canale YouTube Il Gosso, facciamo la diretta lì. Dai che... Ciao Tosi, sono... Aspetta, se devo scrivere su Instagram che so in diretta qua. Par bene? Bene, bene. Grazie Franci Favaretto. Thank you everybody. Hi to all our friends around the world. Yes, Bara. Yes, Bara. Allora aspettiamo che ci capiamo qua con i mestieri e poi dai. Aspetta, aspetta, che cazzo si fa? Come andiamo amici? Tutto bene? Siete a casa? Siete in quarantena tutti quanti? Che storia, eh? Che avremmo mai detto una roba del genere? Ma è impossibile. Dai, no, ho fatto sfocata. Dai, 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 dai e dai. Virus. Che fashion blogger ti ha visto, vecchio mio? Ferragno, Dio. Ferro vecchio. Ciao Dennis Basso, da Tre Basileghe, grandissimo, numero uno, dai. Ora in diretta sul canale YouTube. Oddio, ecco qua. Bene. Canteremo tutto, canteremo tutto. Ecco qua, per cantare una scena, però vado a prendere un attimo la chitarra per cantare una scena. Bisogna. Dai. Grande Matteo. Ciao Gianluca. Ragazzi, non si può bere da soli, perché chi beve da solo muore da solo. Ciao Manuel, grandissimo. Quindi
Siccome non si può bere da soli, beviamo in compagnia, giusto? Facciamo un aperitivo in compagnia. Cincischi, intanto. Perché mi sono qua a casa da solo, ragazzi. Go sempre, però, ve lo dico. Perché appunto bere da solo mi fa un po' tristezza. Non è proprio il massimo. Quindi, dai. Comunque, se bene, no, dimmi, volume è buono, potrei alzare di più, potrei diminuire, così forse si alza un po' di più, così forse si sente un po' meglio, giusto? Dai, dalla Sardegna, grandissimo Emilio, piano, guarda qua il piano, ce l'abbiamo qua. Daghe, daghe. Sardegna, tutto quanto. Ottimo volume, anche il piano, Gianluca, si sente bene il piano? Si sente bene? Buonasera a tutti gli amici. Dai. Dimmi, bilanciamento piano voce si può fare così? Può andare bene? Più alto, più basso il piano, più alta, più bassa la voce? Fammi saber perché sono novello di questa cosa. Alza forse un po' col piano. Va bene, ok. Una meraviglia, però vabbè, insomma, un pochino, lo alziamo un pochino, giusto per... Eccoci qua. Ciao Andrea, grande chinellato. Cincin a questa quarantena che non ci spezzerà, ma insomma, meglio così, perfetto. Amazing, oh my god, it's so big, I love it. Bene, bene, bene. Bene ragazzi, che dire qua, tutto pulito Dennis, evviva. Che dire, c'hanno giustamente i negas a casa, quindi al manco femo un fià del convivio tutti assieme, che tra l'altro, vabbè, non so se avete visto, più virale di questa live del corona. Ciao. Bene, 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 diria, caro Marco. Ciao, ciao, ciao ragazzi. Ciao sì, eh. Hi from France. Bonsoir mon ami Richard. Ça va tout bien? Sacata sbor, dai che andiamo. Cosa hai fatto su questo sopracciglio? Baruffa col gatto. Caro Andrea, il prossimo video di Rumatera è un video da Tamarri anni 90, che lo vedrai, è bellissimo, e da buon Tamarro anni 90 mi sono fatto biondo e mi sono anche tagliato il sopracciglio come si faceva nei bei tempi quando questi cazzo di virus non c'erano. Bonsoir mon ami, bonsoir. Excusez-moi si je parle les Italiens et les Veneto, mais je pour parler français aussi. Not, je l'ai étudié à l'école, je ne suis pas très bon, ma parole, nous le pouvons faire le même quelque chose. Ti è piaciuto il concerto di Massimo Pericolo? Mi è piaciuto il concerto di Massimo Pericolo, sì, però mi è piaciuto più quello di Speranza quella sera. Caro Francesco, Speranza mi è piaciuto. Ciao, ciao Anna, hai visto? Sono bionda, ma ho già la ricrescita che avanza. Dovrò adesso, quando finirà questa quarantena, andrò a farmi i capelli. J'ai tout compris. Très bien, mon ami, très bien. Allez, allez. Grande Nico, Nico 99 abusivo, sempre numero uno. Ciao ragazzi. Ciao, ciao a tutti, ciao a tutti. Allora, niente, che dire, adesso stanno arrivando un altro po' di amici sicuramente. Tempo di capirsi. Mi sembra che tutto funzioni. Questa era la cosa più importante, più importante. Adesso guardiamo qua. Questo si vede? Sì, perfetto. Perfetto, perfetto pulito. Me par buona. Non ho altro che capelli, che finisce la quarantena, bisogna far festa con livello del sforum, vabbè che sgoro. Sì, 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 sì. Ciao Paolo anche. Karaoke. Oh yes, oh yes. I love Tom DeLonge live. Cominciamo. Ciao Benza.
Hai visto qua Benza che house party che abbiamo tirato su Benza, guarda qua. Siamo competitivi, eh. Un brindisi a tutti gli amici, intanto adesso non so qua, non si può invitare altra gente qua. Non so come che funziona. In caso potremmo farlo su Instagram e Facebook volendo. Se c'è qualche esperto, tipo il mio amico di Davide di Chitarra Facile, magari mi di "Hey, we've been let's drink and fuck, arcade Richard, mostra, have weed, have beer." Ah. Yeah, Richard, I don't have weed but beer, yes. Grazie, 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 grazie per Tom DeLonge. Yeghe yeghe e, dai. Tema signoressa tira sul livello, ovviamente. Signoressa 1976, tanta roba, tanta roba. È un onore per me averlo. Quando mi chiedono qual è la mia squadra preferita dico sempre signoressa, effettivamente. Quando finisce, certo, canteremo tutti in Assai, anche a Massimo, anche io. Bene, allora, come dicevate, allora Yeghe Yeghe viene fuori da un nostro caro amico. Adesso cominciamo a cantare, prima rispondo un po' di domande. Caro Marco, sì, ciao, qua siamo costretti a star a casa. Ripeto per chi è arrivato ultimo, migo sen, bere da solo non voglio, quindi mi sono inventata sta roba, bevemo in compagnia al manco, stiamo in compagnia. Allora, uhm praticamente come funziona esatto, Conte, Alex lo sa già, ma Yeghe Yeghe nasce da un nostro amico che, praticamente aveva dei problemi, a dire Jägermeister e quindi non riusciva a dirlo bene, quindi diceva Yeghe Yeghe e quindi è nato Yeghe Yeghe. Ma però dai, allora cantiamo un po' di canzoni assieme. Potremmo cominciare con la prima richiesta che è stata Tom DeLonge, che non l'ho mai cantata così in acustico. Non so neanche che non mi ricordo più neanche la tonalità, però vabbè, thank you. Sì, la facciamo in sol. Dai. Ciao Federico. Thank you, Mom, that I was born in the same era of Tom. I love this man, and thank you, Lord, even for his hat from Ford. I always spend my time in bars, but he's gonna take us to the stars, 'cause he's the best in all he does. Fuck all the haters, fuck all the buzz, and for everyone who likes to sing along, I love Tom DeLonge, na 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 na. I love Tom DeLonge, na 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 na. Thanks to Tom and to his penis, I'll be a superstar in Venus. Saw him naked and started a band, and now my music pays my rent. I love pussy and punk rock, but for him I'd suck a cock, 'cause I am gay for all he does. Fuck all the haters, fuck all the buzz, and for everyone who likes to sing along, I love Tom DeLonge, na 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 na. I love Tom DeLonge, na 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 na. Grazie, grazie Andrea, adesso lo alziamo. Eccolo qua, dai. Quando un feat con lui che si spara magari presto, si spera presto. Bella, Pitta, grande, ciao Pitta. Il biondo del Base School gli era coso, già era Zach Morris, giusto? Dai, cin cin, grande, grande. Come stai tutti? Tutto bene? Wunderbar, schön, sehr schön, wunderbar. Ja, 20 Personen in Automobil. Es ist zu viel, es ist zu viel. Tom DeLonge, non so neanche se beva spritz. Faremo bene dai, o ciamemo qua quando finisce sta roba qua ragazzi, adesso non si può muoversi.
Spiegazione di Samurai no Shigamai, non c'è una spiegazione, praticamente la prima volta che l'ho sentito eravamo a Praga coi Rumatera, che avevamo suonato a Praga, e poi, c'erano de 2 miei amici, 2 cari amici che son venuti su, con noi così per farsi un giro, e una sera, in verità il mio amico Enzo è stato lui a ispirarmi la canzone che sborro, che era da tempo che volevo scriverla, ma non trovavo mai l'input, e praticamente nella stessa serata a un certo punto, non so, la cameriera non ci portava la roba, eccetera, eccetera, e lui mi ha detto: "Ma quando il sol, la neve indora". Io mi son girato e ho detto: "Ma cos'è?" "Ma te pare che t'asbora?" Ho detto: "Ah ben beh". E dopo 5 minuti, che ha detto anche a Samurai non siga mai, come dire che non bisogna, quelli forti non urlano, non bisogna soffrire, bisogna soffrire in silenzio, ecco, quello è il discorso. Ciao Marci! Poco. No, non si può, non si può, mi bannano, già mi hanno bannato il video delle fighe del bar da YouTube, quindi bisogna tenere un linguaggio buono, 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 buono. Ciao Giacomo, t'ho visto live su YouTube, se per pochi, ma non per tutti. Allora aspetta qua, album preferito dei Blink, caro Paolo, su due piedi, Enema of the State, sicuramente perché è quello che me li ha fatti conoscere, però poi devo dirti la verità che quello che ascolto di più di tutti è senza ombra di dubbio Dude Ranch, no problem. Come mai lo chiamate Sciucca e Buon Luca? È un motivo stupidissimo. Una volta mio fratello Francesco, aveva un suo compagno di classe che diceva Sciucca, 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 così a caso perché poveretto aveva dei problemi con la droga, non sto scherzando. E e quindi mio fratello è tornato a casa un giorno dicendo Sciucca, sbasciucca, il primo che ha beccato è stato Sciucca e quindi, cioè Luca Perin, che all'epoca non era Sciucca, e ha cominciato a dirgli Sciucca, Sciucca, è rimasto Sciucca. Tutto qua. Grande Bernardi, come andiamo? Tutto bene? Daghe. Un bel fit di quei giusti col fix. Ja daghe. L'ho già fatto. La ragazza delle scale mobili, se non l'hai visto è su YouTube e dappertutto, però lo rifaremo anche un po'. Ara Sissa, grande Sissa, che solo, come stai tu Sissa? Numero 1, tutto ben? Cin cin ecco mio, evviva. Eh sì. Duia. A quando il nuovo materiale del Rumatera? Allora, ben presto perché stiamo registrando un disco nuovo. Adesso ci siamo fermati perché appunto per il bene di tutti è bene restare a casa e non vedersi. Quindi abbiamo fermato i lavori, ma appena questa cosa finirà, beh, in verità continuiamo da casa, insomma, però diciamo che dovevamo entrare in studio, quindi abbiamo bloccato lo studio. Quando ricomincerà sta cosa, ricominceremo e il disco nuovo uscirà sicuramente dopo l'estate, però prima ci sarà almeno un singolo. Almeno un singolo. Grande Luca Tiwi! Guarda che torna buono il profilo su YouTube perché può essere insomma che te guardi qualche video, qualcosa, tipo quello delle fighe del bar che è stato bloccato per i minori di 18, adesso tu potrai vederlo finalmente. Pensa quanto sei fortunato. Eh. Cosa ne pensi del tuo amico Fix? Sta crescendo in questo periodo Uyadaghe. Fix secondo me è un grandissimo artista, che al momento deve ancora trovare probabilmente il pubblico che si merita, perché secondo me è uno dei migliori che c'è in giro, e non lo dico semplicemente perché è mio amico. È una persona che ha un po' di ingestibilità, quindi sicuramente certe cose che fa sono un po' fuori dal coro, ma, sicuramente è fortissimo e mi piace un sacco la musica che fa. Italiani preferiti, mi piace molto Franco Califano, mi piace molto, vabbè, Vasco. Ehm, Italiani preferiti, cazzo adesso aspetta qua che se Massa, Tony Sly, aspetta che so io so già in confusion cazzo. Allora, altri italiani che sto ascoltando ultimamente, Paolo Benvenu mi piace. Sto ascoltando, che cazzo sto ascoltando? No, tantissima roba ancora adesso di italiani. Però insomma mi piace Bello Figo per esempio. No, sul serio mi piace Bello Figo.
Enzo Savastano mi piace un sacco. E basta, dopo qualche canzone di altri, ma non vado matto per nessuno, proprio da andare via de testa, diciamo, ecco. Lady Poison era abbiamo fatto lo stesso liceo, lei era diciamo amica del Bullo prima di diventare amica anche nostra del Bullo e Rocky Joe, però sì a scuola comunque. Anch'io avevo fatto quella scuola, ma ero troppo piccolo, sono arrivato un po' dopo. Dai, appostiamo di paese di Treviso. Uhm, il mio compleanno 2002 che a Cittadella si sono incazzati con gli estintori, sì. Me lo ricordo molto bene quella sera perché, tra l'altro sono stati dei miei amici a sparare gli estintori quella sera. E quindi sì, è sta una serata un po' Masseo. Eh. Si sa Dieu bon, eh sì speremo che me faça a canson per mi, ma mi sembra una cosa abbastanza improbabile. Comunque a me mi ha fatto piacere, cioè, sono stato già contento così e va bene, va bene, va bene così. Ciao Clarissa dolcissima, un bacio. I ministri mi piacciono, mi piaceva "alla gente piace vedere la faccia di Briatore". È pronta la pizza Marci, vai a mangiare la pizza. Immagino che tu hai un calzone, vero Gianrico? Guarda che bisogna anche dargli i morsi, non solo leccarlo, mi raccomando. Ehm, le classifiche italiane con il nuovo album? Guarda, sicuramente non so se riusciremo a sfondare classifiche, ma sicuramente riusciremo a sfondare segni altri col nuovo disco. Cioè proprio non c'è nessun dubbio su 'sta roba qua. Nessun dubbio. No, attenzione Sliff, il meteorite non è caduto annuale, è caduto da Rino di Dolo. Per questo dovrei sentire il grande esperto, dottor Guglie, che, è un astrologo di Arino di Dolo. Lo puoi trovare anche su Instagram se guardi Guglie. Lui sa tutta la storia bene. Praticamente una volta che son caduti, questi meteoriti, la gente ha cominciato a comportarsi un po' strana, tipo Smallville, certa gente ha dei superpoteri che non si possono insomma, contenere. Baite aperte ragazzi, purtroppo è chiuso, è tutto chiuso. L'anno prossimo sicuramente tornerà alla grande e noi ovviamente ci saremo. Ci saremo. Uhm, guarda, caro mister Scina 91 Mrs. Scina scusa, cara scusami. Sì, avevo già cominciato a fare tutti i giorni aperitivo con i miei amici su WhatsApp, ma così se podemo bere ancora di più perché siamo in di più, giusto? Quindi se beh. Credo che potrebbe diventare anche un appuntamento fisso in questi giorni dove è importante tenere l'umore alto e non cadere in tristezza e depressione, visto che siamo tutti chiusi a casa da soli, che ci fa solo che male quella cosa là. Però è solo che bene, perché non so se avevi visto in Cina, ma veramente ragazzi non è una cacata, anche oggi che ho scritto quelle cose, non è per dire cosa bisogna fare, perché l'hanno già detto chi deve dirlo. Però, ho come l'impressione che tanta gente non abbia capito che bisogna stare a casa veramente perché cazzo non c'è altro metodo. Adesso io dalla finestra vedo gente che va fuori come se fosse domenica, fa 6 giri e passeggiate, ragazzi, se tutti facessimo così, il problema non si risolve o comunque va avanti. Io spero che si finisca il prima possibile, che così ci togliamo via 'sto pensiero e ricominciamo tutti quanti. Comunque, finita la parte che i limoni probabilmente, boh, magari si può fare. Uhm, si può fare, adesso vediamo se finisce questa quarantena. Io comunque con gli altri dei Limoni abbiamo sempre continuato a scrivere canzoni per piacere nostro, se fosse possibile anche organizzarsi per andare a fare dei live, ben venga. Finita la quarantena, cara Ilaria, dovrebbe partire il tour, tra l'altro, quindi speriamo che parta questo cazzo de tour. Diavolo bestia. Cosa sì? Sia la mattina super sva se no codò bidili badili o bidili? Cos'è bidili? Non so, vabbè.
Comunque, la Perigozzo, esatto, che se bevi in compagnia hai stesso. È una sempre una buona scusa, è sempre una buona scusa. Eh sì. Sanremo nei nostri obiettivi, gruppo Sfera. Allora, in verità non abbiamo mai detto che non ci piacerebbe andare a Sanremo. Diciamo che non siamo molto del giro televisivo e robe eccetera, eccetera. Probabilmente è molto più che loro non vogliono noi, non è la nostra priorità diciamo, però mai dire mai, magari viene fuori una bella cosa insomma dai. Bisogna avere la canzone giusta per andare a Sanremo, deve essere una roba insomma niente, già facciamo fatica a fare canzoni senza parole basse, per cui ragazzi sì, è un casino. Collaborazione con le Bompops abbiamo fatto vabbè con Jenny abbiamo fatto "Ciao bella", ci sentiamo ogni tanto e magari qualche canzone nuova in futuro potrebbe venire fuori. Dai. La Perigosso, bevi casa così non te vai in fosso. Grande Pitta, che ovviamente hai coniato lo slogan perfetto per questa cosa. Anche perché aspetta che mi casca tutto, perché, effettivamente se il modo meglio praticamente, se il modo meglio per fa 'sta roba qua. Ma che testa ti ha fatto? La testa a cazzo, se si può dire su YouTube, comunque vabbè, sempre quella sì. Grande Chiarati! Un brindisi a te amico mio, come stai? Tutto bene? Ma sei andato alla fine a fare la corsa della Seppa o no? Perché mi sa che non so neanche se l'abbiano fatta o l'hanno annullata. Vabbè, comunque, dai, bella. Spero che tu stia molto bene, tutti i nostri amici piemontesi, sempre numeri 1, sempre grandi. Cazzo di geni, ci mancate tanto amici. Un saluto dalla Spagna. Speriamo di tornare a Verona coi Buttei. Da Spagna, vecchio mio, adesso mi sa che devi stare là a mangiare un fià de cosa, de come cazzo si chiama, paella, perché qua non so se ti faccia tornare. Enrico Gante, esatto. Tanti ricordi da Rino col Guglie. Angelo, prenditi cura di lei. Lei non sa vedere al di là. Yes. Oltre a fare il tweet con la tua canzone, Tom ti ha scritto, ho detto altro. No, caro Filippo, non mi ha scritto e detto altro. Però la prossima volta che tornerò in California, Jen mi ha promesso che andremo a trovarlo perché suo padre abita nella stessa via sua e hanno molti amici in comune. Tra l'altro, sì, insomma, quindi insomma, riusciremo a beccarlo. Quindi un giorno lo incontrerò probabilmente e mi farà piacere perché si ricorderà sicuramente, credo, della canzone, quindi sarà una situazione simpatica, dai, speriamo bene. Rocky Joe è in formissima, ragazzi, caro Matteo, è in formissima come non lo è mai stato. Quindi prevedo un'estate piena di brio e grinta proprio no fondo scale più. Quindi siamo in formissima tutti quanti e non vediamo l'ora di tornare insieme tutti e 4 sul palco. Uhm Al live avete fatto cantare l'ultima strofa di quella esatto, è quella con più R. E una volta che l'avevamo scritta ci eravamo resi conto che poteva essere una canzone di Gottardo, ma poi alla fine l'avevamo registrata noi. Su Quindesani cosa sia il Re8? Caro Davide, il Re8 è il retino che si usa quando vai a pescare per mettere dentro i pesci. Non so come lo chiamate dalle tue parti, ma è il retino. Può essere di ferro, può essere di tela, può essere di tutto. Comunque è dove metti dentro i pesci quando li peschi e li tieni poi di solito anche dentro in acqua, insomma. Vorrei passare dalla red zone alla rido zone. Caro Federico, questa è la red zone e la rido zone. Esatto. Esatto, esatto. Dai. Ragazzi, ci vorrebbe il singolo, sì, su Red Zone, qua, Rino Red Zone. Perché no? Potrebbe essere una cosa simpatica. È che noi siamo sempre stati un po' come si dice, un po' anche sul chi va là, da chi di queste occasioni cerca di trarne visibilità con vari modi, tra cui canzoni o tra cui cose che insomma sono più utili a loro che neanche a poi effettivamente alla gente,
Adesso è utile alla gente stare di buon umore e capire che è un problema di tutti, che bisogna stare a casa e però non perdere la speranza di stare felici, di concentrarsi sulle proprie cose e sui propri pensieri, su anche fare un passo indietro è un momento giusto per meditare, ragionare sulla propria vita, ma non voglio fare il filosofo, ma comunque mai dire mai. Se ne viene a canzone comunque sarà simpatica e no pa far da piansar, gli sboro. Aspetta qua mi suona il telefono, sei Andrea la signoressa, grande Andrea. Vedi che sta a guardare anche il telefono Andrea, divento matto perché qua che si sa non so mica abituarmi a tutta 'sta tecnologia qua. Comunque esatto, signoressa sempre uber alles. Ci mancherebbe altro. Thank you mom that I was born. Hey Luis, I just did this sì, Italiano are you from Italy, from, around the world? I'm sorry for all the English or American or Indonesian or everywhere subscribers. I'm speaking in Venetian now with my friends because we are stuck in our houses and we can't drink outside, so we drink inside. So I'm sorry if I speak my language, but if you want, I can speak English too, no problem. Perché dovete sapere comunque che dopo Tom DeLonge ho fatto su veramente avevo 100 iscritti sul canale, in una settimana ne ho fatti su 900, adesso sono arrivato a 1000, ma è gente da tutto il mondo che non capisce un cazzo adesso questo sia modo di dire ragazzi, quindi poveretti, mi dice: "Ma sto qua che problemi ha?" The Italian Dream non è in progetto una cosa simile, ma mai dire mai in futuro, quella era una situazione speciale, ma probabilmente ci verrà qualche altra idea e, può essere che la faremo. A Badoere, cosa vuol fare il nostro show? Certamente se ci saremo, anzi spero proprio di sì, non c'è nessun problema, dopo beviamo una birretta e fermo tutti gli autografi che c'è da fare. Prossimo feat con Erma Medrano, mai dire mai, Erma grande amico e mi farebbe molto piacere ricollaborare con lui. Tra l'altro mi di guardare su schermo che Gopa Studio, se guardassi così seria meglio? Sì, forse sì. Aspetta che faccio così. Polonfete. Daghe. Beh, non cambia un cazzo, anzi che vedo manco perché sto quasi più grande. Scusate la mia prima roba così, quindi sono un attimo un po' indietro ragazzi con la tecnologia. Sono rimasto all'144114469, ti faccio schizzare per tutta la stanza, come diceva Lady Leo. Che bei tempi. Guarda il telefono da Lady Leo qua. E ora aspetta, vabbè comunque non stiamo a perdersi via con i discorsi de robe che allora, fitte da male. Allora, dov'è Squisso? Squisso è il paziente numero 1 e sarà in quarantena penso. Capelli arcobaleno bisogna chiedere al mio amico Aureliano, ma penso che possa farli tranquillamente. Un saluto agli amici del Teatro di Pianiga, grandissimi, che li avete visti come attori sul video di Ingestibili. Volevo ringraziare di nuovo anche il nostro amico Maretto che ci ha ospitato per il photoshooting dei Rumatera. Grazie, molto gentile ancora. Forse è buio, dovrei illuminare di più, aspetta vediamo. Ma io se Dio, Madonna, adesso si vede tranquillamente, dai. Scusate che stavo creando un po' di atmosfera da aperitivo, ma dopo si manca massa scuro. Comunque, bisogna che mi metta delle luci qua, può essere, sì o no? Dai. Ehm Esatto, se torna ai vecchi tempi a giocare a calci, magari non adesso, ma quando finisce sta roba però. Eh sì. Francesca Brambilla, sono innamorata di te. Che dolce. Ciao Francesca, ti mando un bacino, ti mando un bacino, grazie mille di questa tenerezza. Farete mai dei concerti a Vigonza? Se li organizzano sì, caro Filippo. Quindi datti da fare anche tu e rompi e vai, così organizza i concerti e gli altri li facciamo, li facciamo. Fermo una pausa con una canzonetta. Hai ragione Drumi, Tommy e Casso qua, se no qua che canzone cantiamo, che canzone cantiamo? Caro Nico non posso venire a casa tua perché siamo tutti chiusi in casa.
è giusto così. Ti ricordi quella volta che eri a Los Angeles ubriaco, ti sei messo a fare la diretta su Facebook che poi gli altri ti hanno bandito dalle dirette? Sì, me lo ricordo, sì. Ne ho fatta più di una. Vabbè, tanto voglio dire, non so cosa sia la vergogna, quindi quando lo imparerò magari smetterò di fare certe cose. Vai Dennis, a giugno diventi maggiorenne, Pollonfete, Pollonfete. Cantiamo cosa Cassago Cities Life. A Cassago, massa caldo fa e ora vago a buttarmi dentro in tergo a Cassago. Appuntamento fisso palista con grosso sparti e rumatera, facemo merda e te aspettiamo qua. Cassago Cities Life. Ai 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 ai, menandomi il cucco non che sbaglia mai, mi vago a memoria, non serve giornai, coi principesse, coi streghe, e so seghe. Che questa è la canzone perfetta per questa quarantena, Tosi, perché boia che cazzo femo, tutti sti anni di allenamento e adesso vai, avanti tutta. Comunque, grazie Matera, anche Limoni, Serena Amorosa, Marisa Cicciona. Daghe, grande Lorenzo, grazie mille, gentilissimo. Daghe. Un giretto in Svizzera ricapiterà, lo spero bene, i grandi nostri amici svizzeri sono informissima, gli piace e quindi spero che ci ribeccheremo qua, Dio ci amamme, esatto. Ragazzi, sono in diretta su YouTube. Eh, no, quindi se riuscite a richiamarmi dopo è meglio. Va bene? Ok? No, veramente siete in diretta mondiale. Eh? Ok, ciao, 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 ciao. Ecco qua. Sono i ragazzi del Cazzago Cities Life, sempre operativi. Quest'anno sarà un Cazzago Cities Life indimenticabile, ragazzi. Stiamo già organizzando un palinsesto super mega iper fantasmagorico. Che termini, che sbolo che uso. Vabbè. Comunque sì, in Svizzera che torneremo. Sicuramente, non so quando, ma sicuramente. Baleotto del Mascio. Yes. Da quando che ti ho visto sul Baleotto del Mascio, ho capito che tu mi piaci molto. Da quando che ti ho visto sul Baleotto del Mascio, ho capito che tu mi piaci molto. Tu mi piaci molto, molto, molto. Te mi piaci con te me in giro pa' l'orto. Te mi piaci con te me guardi un fiastorto. Non torno a casa a marzo. E goccia panca al virus. No, che sporo, tocca mai. No. Dai. Tobia! Grande Tobia, come sei? Ciao, ciao Tobia. Cosa sei che te ne consuma? Ah, lo sai, vabbè, per forza, HMI. Infatti, basta adesso. Bisogna provare nuove frontiere, caro Tobia. Ho sentito dire che i maschi hanno il punto G nell'ano. Lo proviamo, mandami un messaggio dopo se hai coraggio di farlo per primo, ma io adesso mi metterò in gioco per il bene di tutti e lo proverò. Comunque, sei mai andato a Brescia? Certo che sono andato a Brescia. Siamo andati a suonare anche, se non sbaglio, con un Rumatera, da quelle parti, sì. Zebè, grande, bene, bene. Anche voi siete tutti accasati, spero. Dai. Cassago Brianza con la S The Original One, grande Ilaria. Allora, in verità, sì, The Original One con la S, perché da buon patriota devo dirti che il vero Cazzago è questo, Cazzago di Pianiga. Quindi, vabbè, adesso, ma non arrabbiarti, insomma, ecco, sono punti di vista, però no. Noi che qua diciamo in dialetto Cassago, voi avete Cassago originale, quindi ti do ragione. È stato bellissimo venire a suonare da voi, è stato un po' anche confusionale perché eravamo a suonare a Cassago, ma eravamo distanti da casa, quindi
Vabbè, comunque Cassago Brianza, spero di tornarci presto, speriamo di tornarci presto. Comunque devo ricordarmi di guardare qua perché sto leggendo là, ma sto guardando qua, scusate. Chiama Fix in diretta. Ja dai, ma dopo mi censurano su YouTube se chiamo Fix in diretta. Magari mi chiama lui se sta guardando. Può essere: "Fix chiami, stai guardando", però devi fare il bravo, perché se lo chiamo io dopo gli dico di fare il bravo, lui pensa che mi chiama Moraz, perché dice che sono moralizzatore, che cerco di tenerlo a bada, e ha ragione, ha ragione. Uhm, bello Marci, Limona Tijarin, che bello, bellissimo. Potrete farlo in diretta anche voi, così facciamo una diretta condivisa. Si possono fare le dirette condivise su YouTube? Non so niente 'ste roba qua. Daghe, quante bionde da meso al giorno per combattere sta. Allora, io vi dico la sincerità, sto facendo aperitivo ogni giorno con i miei amici, però bevo una roba. Il problema è che l'altro giorno una roba è stata una bottiglia di vino. E avevo qui, avevo aperta, cosa faccio? Assaro. Però, grande Pido, in cane va. Anche a me, anche se siamo a 100 metri, ma poi a canaglia, vabbè, meglio così. Stiamo divisi, che dopo ritorneremo a fare i falò sul tuo bellissimo falò. Sul tuo bellissimo, come si dice? Sì, caminetto all'aperto. Ehm, Comunque, quante bionde la meso? Dipende quanto dura sta live. Mi adesso so quasi di finire questa. Adesso andrò a togliere un'altra sicuramente, che ho finito. Però dipende a quanto fai l'aperitivo con i tuoi amici online, capito? Perché c'è quello che fa la differenza. Però appunto te l'ho detto, st'altra sera ho detto non stavo a bere tanto perché sennò dopo che stato sempre a casa, faccio una panza, ragazzi, se sta al primo salto faccio un sciocco sul palco. Per cui mi sono detto di bere una roba di solito. Dopo se diventano 2 o 3 per stare in compagnia, ecco, insomma, tutto qua. Comunque. Ciao Marco, proveremo a cercarlo, grande Tobia. Spero tutto ben comunque, stammi ben, ci sentiamo presto spero, quando finisce sta roba se beccaremo bere una roba dai. Racconta la storia del vostro furgone, non l'avete mai resa pubblica. Sempre parlato di Camporea sul furgone, ma vorrei sapere dove lo avete preso il Ducato. Allora, Daghe. Allora Giovanni Beppe Sacco, grande vecchio, grande. Hai visto che bionda? Daghe. Allora, il Ducato, cioè nel senso, non è che ci sia una storia, cioè noi ci vivevamo praticamente là dentro, anche adesso ne abbiamo un altro, ma quello vecchio, diciamo che noi, era un periodo dove eravamo tutti molto randaggi, un po' by night, se si usa questo termine un po' inglese. Diciamo che c'è stato molto amore dentro, molto rock and roll, ecco. E non solo per noi, ma anche per i nostri amici, e abbiamo scoperto che mentre noi molte volte, siccome non lo lasciavamo aperto in backstage, molte volte quando noi suonavamo, durante il concerto, quindi quando nessuno era in furgone, abbiamo scoperto che qualche nostro amico monello, molto monello, andava a fare le porcellate lì dentro. Quindi non solo per noi, ma è stato un buon posto per tutti, ecco. Quindi siamo contenti del servizio che ha fatto, comunque è stato ottimo, e tra l'altro devo dire la verità che è stato anche bravo, perché praticamente non ci ha lasciato mai a piedi, a parte una volta abbiamo bucato una ruota, ma per il resto ha fatto sempre in giro per tutta Italia e anche in Europa un paio di volte, che siamo andati via ancora col mio gruppo vecchio, i Budregassi. Una volta siamo andati in Francia, sì, e anche vabbè, vai, comunque ha fatto il suo servizio. Daghe. Uhm, grazie Leonardo, grazie, e mi fa piacere che tu apprezzi quello che facciamo, mi fa piacere. Se senti un'emozione vuol dire che siamo tuoi in campagna, se capimo subito. Dai. Alessandro Filippi, Areo! Ma aspetta che non vedo icone, ma ah sì, sei tu allora vecchio, grandissimo. Come stai? Tra l'altro Alessandro è stato proprio lui ieri a dirmi: "Ma Gozzo, ma perché non rifai quelle dirette che facevi una volta?" È vero ragazzi, io non ho più fatto le dirette per vari motivi. Il primo è che è stato un periodo un po' difficile, se devo essere sincero, perché comunque, non abito più nella casa dell'amore, in mezzo ho fatto il trasloco,
ho dovuto fare dei lavori, insomma, sono stato molto impegnato, poi c'è stato il tour di Rumatera, ho avuto un po' di casini miei personali di salute, robe, eccetera, eccetera, che comunque adesso sono tutti sistemati e quindi adesso sono operativo, soprattutto in questi giorni di coronavirus e quindi, ci saranno più occasioni per rivederci, Daghi. Ovviamente adesso non staremo qua fino a tardissimo, perché se no dopo finiamo tutte le robe da dirci nelle prossime, giusto? Beviamo un paio di birrette in compagnia e lo faremo anche domani sera a 'sto punto, o dopodomani sera, adesso vediamo dai, come che gira robe. Anche perché sono molto concentrato, sto scrivendo un sacco di canzoni nuove e non vedo l'ora di, concluderle, di farle uscire. Approfitto di questo periodo per essere produttivo al massimo. Uhm, Ti sta scrivendo con una tosa di Trieste che non conosce Rumatera. Che femo? Bene, forse il fatto che io non conosci Rumatera è l'unico motivo per cui te hai ancora una chance di pinciarla. Studio scherzare, studio scherzare. Le faglie riconoscere te, ovviamente parti con le canzoni più cucciolone. Insomma, abbiamo scritto molte canzoni che hanno aiutato molte persone negli anni, quindi sono sicuro che possono essere d'aiuto anche a te. Non ho alcun dubbio a riguardo. Comunque ragazzi, per tutti quelli che sono in streaming qua adesso, iscrivetevi al mio canale a questo punto, okay, perché, se vi iscrivete ogni volta che facciamo queste cose vi arriva la notifica per mail o una roba del genere, in teoria adesso non lo so. Però, se andate a cincionare, non so dove cazzo sia, iscrivetevi al canale e così dopo vi arriva la notifica anche per i video musicali e per tutte le altre cagate. Quindi dai. Ciao cosa un saluto. Federico Bordignon, saluti, saluti, saluti. Ehm, Fede Emanuel dal Trentino, daghi. Anche in Trentino amici, non si molla, daghi, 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 dai che 'sta roba passa in fretta se stiamo tutti a casa. È l'unico modo, e che abbiamo avuto fortuna di vedere e quindi fermo così. Cittadella, buon cestista quale sei? Ero un buon cestista, c'è un toco che non so, caro Enrico Toniato. Però dai, magari riprenderemo il basket. Ma aspetta, ma Enrico, ma te sei te che te giocavi con me? Non mi Dio, ma son passati un sacco di anni, eh. Porca miseria. Sei tu, caro Enrico? Non ne credo. Allora, anglofono, non sa guarda cosa il Bullo farà una live su Instagram. Grande? Ma stasera? Quand'è che la farà? Cosa ha scritto? Adesso ne faremo anche una insieme nei prossimi giorni, vedrai che faremo qualcosa insieme per stare tutti in compagnia. Conte parla in diretta TV, non so se è interessante. Vabbè, ma dopo te puoi guardarlo anche su Facebook io, giusto? Tanto girerà dappertutto. Comunque è molto interessante quello che sto dicendo, anzi bisogna seguire tutto quanto perché è una situazione delicata e l'abbiamo già presa troppo sotto gamba, io in primis, ve lo dico tranquillamente. Niente panico, però insomma è giusto stare concentrati per il bene di tutti. Comunque, vedo che ti stai già disinfettando Alessandro, mi fa molto piacere. Cosa ne pensi dei nuovi Blink-182? Comunque complimenti per il tuo singolo e aspettiamo un nuovo album di Rumatera. L'album di Rumatera arriverà, grazie per i complimenti per il singolo. Approfitto per ringraziare di nuovo il mio caro amico Bagolin che ha fatto un video da paura e Daniele Bryan Autore che l'ha prodotto, sempre il cazzo di numero 1, e poi ha fatto la batteria di Jacopo Volpe e anche Rocket Penguin ha messo delle voci e quindi ringrazio tutti quanti cosa ne pensi di nuovi Blink-182 ragazzi? La band si evolve, le persone cambiano, l'età avanza, ci sono altre esigenze, altre cose. Secondo me sono dei bravissimi musicisti, dei bravissimi songwriters. Matt Skiba è molto bravo, ha una carriera di tutto rispetto. Diciamo che non sento tanto l'amore, però a livello di canzoni, di robe, è un prodotto fatto bene, non c'è niente da dire, insomma, magari arrivare a quei livelli, anche a livello di studi che usano, di produzioni che fanno, ben venga. Ovvio che ho espresso il mio amore e giudizio in maniera molto chiara, quindi credo che
credo che sia arrivata quella cosa là, ecco, tutto qua. Comunque, vai Argentin, dai, ciao vecchio mio. Sono iscritto da quando che te che avverto. Grazie Dighio, no, Nicolas, dai. Grazie Nicolas, anche gli altri iscrivetevi che così andiamo avanti e dai. Riprenderete il mitico Backstage Molesto su YouTube. Allora, in verità abbiamo degli episodi del Backstage Molesto di quegli anni, cioè sto parlando Backstage Molesto avevamo fatto tipo 2009, 2010, 2011 e non ne abbiamo pubblicati molti quella volta, però ce li abbiamo già pronti e probabilmente pubblicheremo quelli intanto. Una volta aveva senso fare i backstage molesti perché non c'era Instagram, Facebook, storie, robe. Adesso piuttosto facciamo quelli. Ti dirò anche che è una bella rottura di cazzi fare quelle robe là. A fine né altri ne piace più far convivio e imbriacarsi insieme che fare 'ste robe. Però giustamente anche quelle cose là sono belle perché rendono partecipi i fan e quindi, si crea insomma, si sta in compagnia ancora di più, quindi è una bella cosa e probabilmente bisognerà rifarlo. Dai. Ah, Enrico, okay. Dai, no, ti pensavo che fossi un mio compagno, comunque dai, salutami tanto tuo papà, e dai, sempre forti. Ara bruffato. Dio buon bruffato. Cosa hai dito qua? Cos'è da bere qua per far passare 'ste robe qua? Cos'hai provato quando De Long ha condiviso il tuo brano? Santo pazzesco, comunque ti sei un grande. Grazie Federico. Ero in studio con il Rumatera, con i Fioi e cioè ho detto missione compiuta, proprio ho detto: "Sei che sborlo, sei!" È stato bello, emozionante. Sinceramente, se potessi tornare indietro a dirlo a me quindicenne, cioè, boh, penso che veramente me metta lì a piangere. Non mi sono messo a piangere adesso, ma comunque è stato fighissimo, ecco. Però è stato se me l'avessero detto anni fa, sarei andato proprio via di testa completamente. Poi sai con gli anni impari un po', non a emozionarsi di meno, ma comunque, ehm, purtroppo le cose diventano un po' più normali, no, quindi è un po' un casino. Però è stata una figata, bellissimo. Infatti era un sogno nel cassetto che si è realizzato e ringrazio anche tutti per il supporto, tutti quelli che hanno condiviso, tutti quelli che mi hanno aiutato insomma in questo. Uhm, Da noi in Piemonte Novara grande, acqua minerale Novara Grazie grande, è coniato dai Tosi e Signoressa questo coso, questo slogan. Ma scrive con il trio pazzesco con i Blink, boh, secondo me i Blink sono morti nel 2003. Caro Loris, sono un punto di vista, sì certo, sinceramente lo condivido con te, ma ti dico, suonando in una band, mi rendo conto come la percezione da dentro e la percezione da fuori sia molto diversa. Cioè nel senso, le evoluzioni, le cose che le scelte che prende una band, stilistiche, di formazione, di cose, sono una naturale evoluzione e una totale libertà che fortunatamente hanno gli artisti. Quindi io non mi sento di giudicare gli altri, posso avere un gusto mio personale, certo, però da un punto di vista di giudizio, meglio, peggio, robe, eccetera, eccetera, non mi sento di darlo, perché credo che comunque la cosa più importante, soprattutto per chi fa musica, è sentirsi libero, essere libero, di esprimersi e di fare quel cazzo che vuole. Quindi tante volte anche noi siamo stati, giudicati per aver fatto delle scelte, per cantare in dialetto piuttosto che cantare in inglese, per cantare in italiano, perché s Boriche sola, proprio, cioè va ben così. Però è giusto tu il tuo tra l'altro io sto dicendo che son d'accordo con te a livello di gusto personale, però non mi va di parlarne tanto, di farne un big deal, come dicono in America, perché secondo me la cosa più importante appunto è la libertà di ognuno di esprimersi e di fare quel cazzo che vuole. La diretta con Rocky Joe, così tornare a bene, che sarà un casino di domande e curiosità. La faremo sicuramente. Il problema è che ragazzi, noi adesso non ci stiamo trovando neanche tra di noi. Per il rispetto di tutti, noi siamo a casa blindati. Quindi ci sentiamo per telefono, lavoriamo con email, cose, programmi nostri online
però non ci stiamo trovando, almeno fino al 3 aprile, come hanno detto, perché veramente bisogna stare in casa. Una volta che ritorneremo potremo fare delle dirette anche dallo studio. Adesso non voglio parlare de robe che dobbiamo organizzare insieme. Ne parlemmo coi Tosi e in caso faremo. Aspetta che me perdo via. Cosa ne pensi di Pittura Fresca? Band pazzesca, cioè Pittura Fresca sicuramente sono stati pionieri del cantare in Veneto ai giorni nostri, nel senso che ovviamente tipo ultimamente so di leggere anche un sacco de poesie in Veneto. Dovete sapere che mio padre è un grande appassionato di poesia veneta e quindi mi ha passato dei libri, ha un sacco di materiale, a parte che online ormai si trova anche tutto. Comunque sto leggendo anche un sacco di poeti, di cose. Una volta era normale. Il Veneto, cioè Venezia era la Los Angeles dei tempi andati, no? Era la città probabilmente più figa del mondo dove vivere, dove fare le cose, durante la Serenissima. E c'era anche la musica ovviamente veneta, c'era tutto, quindi una volta era normale, no, poi si è perso tutto quanto e i Pittura sono stati i primi a livello forte, a livello grosso, a portare in auge di nuovo questa cosa qua. Sinceramente non li ho ascoltati tantissimo. Io ero un grandissimo, sono tuttora, ma ho cominciato quando ero giovane e quando la prima volta che ho visto i Catalan Noise io sono andato via di testa e loro sono stati la band che mi ha rappresentato di più durante la mia adolescenza e poi mi ha accompagnato fino ai giorni d'oggi, perché fortunatamente son tornati assieme e continuano a fare bei dischi. Quindi diciamo che da un punto di vista di ascolti io non è che sono mai stato un super mega fan di Pittura Fresca, però è una di quelle band che ti piace sempre, hanno fatto delle canzoni fantastiche, meravigliose, che uniscono tutti, che danno dei messaggi positivi, che sono sempre giuste, non c'è una situazione dove non sono giuste. Quindi massima stima, poi abbiamo avuto la fortuna di collaborare anche qualche volta, quindi per me è un grande onore, un grande onore. Ciao Elena, amore. Ciao cugina, come stai? Tutto bene? Sei tornata su o sei ancora qua? Beh, anche se fossi qua comunque non verrei a trovarti, cara mia. Spero che stai bene, ti mando un bacio. Ciao. Ehm, Caro Pcteo92, la New Retro Wave spacca a sbrega. I miei gruppi preferiti sono The Midnight, Top of the World, Time Cop 1983, mi piace un sacco, i College, Electric Youth e via dicendo. Comunque dopo se metti la playlist su Spotify partono canzoni da paura, però The Midnight è la roba che ho ascoltato di più negli ultimi anni. The Midnight e Time Cop 1983 e anche College sono proprio la loro musica è quella che ho ascoltato di più dal 2017 ad ora, senza nessun dubbio proprio. Se guardi il mio Spotify scoppia di quella roba là. Mi fa sognare, me butta via il cervello, che roba là. Bellissimo, bellissimo. Pa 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 pa. Ringrazio tutte le fighe del bar per l'aiuto che daranno in questi tempi di ritiro domestico. Sì. Tra l'altro ragazzi, si stava ragionando coi ragazzi che dopo tutta questa astinenza sia maschile che femminile, sarà una grande estate. Perché, oddio, dipende dal livello di masturbazione che ha le persone. I maschi non passa mai di solito la voglia, anche dopo tante ore di, diciamo, falegnameria. Le ragazze certe volte sono più contenute, ma non è vero perché tante volte sono delle brosse querte. Però quest'estate sarà da paura, perché c'era questi mesi che non ci sono state fusioni amorose. Appena si molla qua in primavera, ragazzi, mamma mia, la paura, ragazzi. Comunque lo spero per tutti, insomma, che sia una bella cosa. Mi piacciono i Pink Floyd, certo, mi piacciono, non è il mio gruppo preferito, però hanno scritto della musica fantastica, sicuramente che fa sognare. Alcuni brani sono meravigliosi, ecco. Quindi mi sento di dire che sì, sono dei mostri sacri, non andrei neanche a toccarli. Ovviamente nella nostra canzone avevamo fatto un paragone, per dire di ascoltare la roba moderna, ma non è che abbiamo qualcosa contro i Pink Floyd, ecco, in particolare, ecco, tutto qua. Dai.
L'evoluzione è capibile, il mio è un gusto, grazie a Dio, cantate in dialetto, è la vostra fortuna e vi auguro il meglio. Cantare non avrebbe lo stesso appeal. Grazie Loris, grazie, e infatti è così, non bisognerebbe toccarsi la faccia, ma sono rimasto a casa da solo e posso farlo. Jukebox come ai vecchi tempi, ragazzi, io qua ho il piano, Possiamo fare il jukebox se volete un pochino, abbiamo parlato anche troppo, Se devo fare la schiumetta delle vongole, sì, esatto, dopo mangiamo cru di te. Riccardo Lando, sappi che mi te invidio il cognome tantissimo, anche se che sboromi, vabbè, ti conterò una storia un domani. Dai, un po' di jukebox medley, allora, facciamo il jukebox medley, però bisogna trovare un'altra birra ragazzi, perché ho finito questa, dopo cantando, aspettatemi un secondo. Eccomi qua. Dai che ecco, no perché sennò va ben tutto cantare, ma che non restiamo qua sempre ragazzi, perché problemi serissimi. Ecco qua. Allora, sì, miei amici potrebbe essere un buon inizio. Telefono, freccia. Così mi parto, ok? Vi ha di scrivere canzone e quel che riesco a leggere, femo. Dopo che vi voglia se fermiamo anche se rompe massi i coglioni, non avete problemi. Mi e i miei amici non femo tanto i fighi, però quando andiamo in giro sfodiamo anche i frighi, wow, te di nessuno è meglio che la smecci, siamo ignoranti ma che manca difetti, wow. E per combattere la nebbia in Valpadana l'unico rimedio sai qual è? La damigiana, la la con Albano e Sangiovese, Malvasia più riprese, poi Barbera e Campellara, sai la vita è meno amara, la per combattere il maltempo in Valpadana tu sfogati con la tua damigiana e poi vedrai che tutto ti andrà bene, saranno lontani gli antinebbia e le catene. Pam pam, hey! Fai vedere un po' di cimeli, raccontaci qualche storia gosso. Yes, lo farò Gianni. Adesso però faccio un altro po' di canzoni perché sennò parla massa, no? È giusto, però allora, queste le sono su sta schermata, dopo basta. Cosa dire? I fiori se oro, da campagna a laguna, tutti che sparo, i fiori se oro, siamo massacor, che odore da ingor. Siamo in Roma terrazza sta canzone, ne piace rosso con sale colazione, ne piace a figa e pilano col cameo, ne piace a pilano che si con il porzeo. Non è in solo ovviamente, sarà in solo. Siamo in Roma terrazza sta canzone, ne piace rosso con sale colazione, ne piace a figa e pilano col cameo, ne piace a pilano che si con il porzeo. Fermo, festa, porto un pacco del carbone, ne piace andare in Caporea col furgone, ne piace stare con gli amici in compagnia, ne piace bere fare tutta l'osteria. Più che passa il tempo e più non so perché te ciappa così bene passare sotto casa tua. Ti teme fendare in tiro il cuore che altri invece attega, ma il cuore tira sempre a tega, no? Ma però l'amore è vero se tanto coraggio, pinciare finché si spussa da scaglio, un vaso dopo soppressa con l'aglio, col fiac che sa da ve.
Amore vero di punta e dettaglio, la sicurezza di dire non sbaglio, neanche paura di quello del formaggio, quando che so con te. Amore, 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 a tanta gente amore, ti non te mori mai. Randaia, te si randaia, che quando che go voglia, ti non te che si mai. Che sporo, tutti che canta in coro, ma mi ti aspetti in piazza e dopo femo rassa. Oh, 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 l'amore se randaia. I've been here before a few times, and I'm quite aware we're dying, and your head they shakes for goodbyes, and I'll take you back if you have me. So here I am, I'm trying. So here I am, are you ready? Come on, let me hold you, touch you, feel you, always kiss you, taste you, all night, always. Andiamo in campo real, senti che profumo quanto te si bea, spostate poi a me batte il cuore, andiamo tutti in campo real a fare l'amore, scoppate cave e fammi una carezza, cavame mutande va sul parabris, pena che te ciapottino te me scampi, andiamo tutti a far l'amore in mezzo ai campi. Non ho mai deciso di nascere qua, non ho mai deciso di nascere, so contento, non me lamento, chissà dappertutto che sia voglia di ridere. Non ho mai deciso di nascere qua, ma con una fortuna incredibile che mo voglia di fare festa, chissà che festa sia appena scommissa. Dite sì una brava tosa, che sa venare riposa, saria da torte come sposa, ma stasera te voglio vergognosa. E dite sì una brava tosa, da passeggiate da mimosa, da piamino tutto rosa, ma stasera te voglio vergognosa, te voglio vergognosa. Hello there, the angels from my nightmare, the shadows in the background of the morgue, the unsuspecting victim of darkness in the valley. We can live like Jack and Sally if we want, where you can always find me. We'll have Halloween on Christmas, and in the night we wish this never ends. We wish this never ends. Giusto, sì. Don't waste your time on me, you're already the voice inside my head. Don't waste your time on me, you're already the voice inside my head. Miss you. Yeah, a me piace quel piene de peo, perché rutta che scorre, sai che fa festa con lo Zeo, che sembri aga che spantassa sotto a toia. Tu valletose così, ma sono sicuro che te piaceria anche a te. Porseo. Yes.
Vuoi da bere? Vieni qui, te lo dico sottovoce, amo te. Poi lascia il sole. Sei un piccolo fiore per me, tutto muove, ma tu, guarda qua, sei la cosa più cara che ho, ed dormo una fragola, dormo anche te. Certe notti in Veneto, no, così, se mi, però ne affermo. Certe notti guatte casa in calda e dove che attira e o decide lei. Certe notti che bevo una ombra e dopo che ne bevo 46. Certe notti che torno a casa mi so fatto una sgomada sue mudande. Certe notti che vago giù da canaglia cacà. Cosa Dio scrive tutti in adesso. Cosa è nato qua? Aspetta. Evviva. Evviva, evviva, evviva. La luce al mare, al mare, al mare. Io voglio andare al mare, al mare. È da un anno che aspetto. Bevo vin, ombre di notte, che me manchi ti. Bevo vin, ombre di notte, tra i campi di Arin. Passa tutti, anche a sto caso de virus che ha rotto i coglioni anche a me. Troveremo gli amici al solito bar e se embriaghiamo, ma tutta lista che il porco de zi. Ieri con me te bastava un panino e una birra e c'avare casa mia un filmin, un pochino, qualche volta al culo. Tale che mi cogliero con te era un altro, mi piaceva par finè con filmin, un pochino mi piaceva par finè. Adesso mi senza di te stago ben così. Sono anni che ti aspetto, dimmi quando tornerai. Sono anni che ti porto sempre dentro, non lo sai. Sono anni che ci provo, ma tu no, non te ne vai. Sono anni che non hai. Sono anni che non ho voluto mai. Cazzo faceva quello? Ciao, smette game. Lazzaroni. Allora, e che la sia Calderona, viva la mona e viva la figa col sole e con la neve, dai se bevonna birra parca vonna grande sì, e viva la figa zon daghe. Ticischi, stesi oppure in piedi non mi stanco mai.
sentirti respirare sul mio collo più che puoi e sussurrare cose che non sai, farti toccare tutto ciò che vuoi. Sei la mia Kinder Delis. Come cazzo si può? Come cazzo si può? Guarda qua. Sei la mia Kinder Delis, il mio zaino a scuola, Kinder Bueno io e te. Quando la mamma fa la spesa, tu sei il mio fetta al latte, coca e estate, e stiamo nudi a letto, con ed M&M's. Sei la mia Kinder Delis, Magnum Double Caramel, una sera d'estate, coniglietti della Lindt, metro chocolate, Magnum Double Caramel, una sera d'estate, coniglietti della Lindt, metro chocolate. Evviva! Magari canzoni in Veneto. Caro Giulio Fruscazzo, io canto quello che scrive la gente. Quindi tu scrivi e noi cantiamo. Tu scrivi e noi cantiamo. Tu scrivi e noi cantiamo. Che voglio bene a sta vita qua, che voglio bene se massa bea, che voglio bene a sto posto qua, mi piace dare su pa Moinea. Caro Pocheteo 92, l'ho pensato, sì, di condividere qualche esperienza su Spotify, non l'ho fatto, adesso con questo quarantena del coronavirus lo farò. Mi sono già scritto le cose che mi piacerebbe mettere, ma non l'ho fatto perché fondamentalmente sono molto pigro, soprattutto su quelle cose tecnologiche. E quindi... Ma lo farò. Dai che lo farò. ACR. La mia canzone preferita di Gottardo. Qua... Aspetta, facciamo il solo. Qua c'è il pane meglio che... Aspetta, così... Aspetta, facciamo qua. Qua c'è il pane meglio che se quello qua Nutella e col pancarre dolce morbido è e mi piace perché con il goffin io mi sento un re. Un DJ set live lo faresti? Certo, se secondo voi si può fare, facciamo festa, certo, volentieri. Non mi cambia un cazzo, o meglio, aspetta perché mi sono qua rinchiuso in casa da solo e con la tecnologia mi in buon rapporto. Bisogna che mi guardo come si fa ste robe qua. Però si può fare. Stai facendo il sushi col salame, caro Alessandro? Non ho fatto la canzone degli amici, la facciamo subito. È la canzone degli amici, wow, che rende tutti più felici, wow. È la canzone degli amici, wow, che rende tutti più felici. La canzone degli amici, la facciamo più capricci con i ciuffi e per i ricci. Oh, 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 oh,
il Bizzo! Number one, Daghe. Una mano a fare Love Scarlett Johansson? Oh my god, yes! Ma che sei in modo di fare un streaming condiviso? È la prima volta che fa sta roba, cioè, per cui no, non so un cazzo. Sono qua a bere birrette improvvisando. Ma stai in compagnia perché sennò bisogna bere da soli, non si beve. Quindi è meglio in compagnia. Cincischi, a te il Bizzo, grande, sempre number one. A Torino spero che torneremo presto. Siamo venuti solo una volta praticamente. No, due volte. Tre, forse tre. Sì, comunque spero bene, spero presto. Spero presto. Ciao Ivano. Ivano, sai che per te c'è sempre il mio ano. Quando vuoi, sempre, sempre, sempre. Mua. Quella veneta Anna mi porta a seguire anche da Bari. Capisco 3 decimi, va bene così. Bene, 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 cara Olimpia Porcelli. Mi fa piacere, se qualcosa adesso sto cercando di parlare in italiano perché così capiscano tutti, sto facendo un grandissimo sforzo. Mi fa piacere che tu lo possa apprezzare. Daghe, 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 daghe. Oh yes. Gli occhi tuoi Cincincio sa 3 bottiglie del Friulano col co grande. E ora Cincin e Bizzo. Che ho saputo che se non c'è mia colpa nostra se ne te sarai in casa, dighe. Tasi che te che bottiglie pensi a non averle, questo seria un problema serio. Anche a me che ho fatto scorta prima di sta roba qua, perché sennò c'era problemi seri. Giants on the Rock, torneremo presto. Ma adesso intermezziamo questa diretta. Io direi che andiamo avanti. Possiamo fare che Mottakai 9. Femo fine e 11 dai ormai, ma forse sei un po' più coglione che prima. Però Gianrico Cuppari mi diceva di far vedere qualche cimelio. Gianni, sei ancora qua online o sei andato via? Faccio vedere qualche cimelio di cosa abbiamo qui. Allora, possiamo partire con cosa possiamo partire? Il grande canzoniere dei Rumatera, mitico, è stato fatto nel 2009 per pochi, non so chi ce l'ha questo, ma bisognerà, ciao Giorina, vedo che sei ancora qua, ecco. Bisognerà fare una nuova versione che però sarà una Bibbia adesso, perché qui avevamo solo 2 dischi, quindi adesso era molto più grosso, però Fiori, cioè, per me questa foto è tipo la foto più figa del mondo praticamente. Cioè, bellissimi. Numeri uno qua, proprio belli, belli da. Poi cosa posso farvi vedere? Allora, questo è un arcobaleno del video della canzone Conce, che è un portafortuna per la casa e porta serenità, soprattutto in questi giorni bui. Questo è un premio che abbiamo preso con i limoni a Musicultura a Macerata. Questa è la mia collezione di rock sound, quella dei Simpson. Questa è una foto di Rumatera in Texas. Everything is bigger in Texas, a parte i nostri uccelli comunque che hanno dimensione normale, però questa siamo noi quando siamo andati al Sonic Ranch Studio in Texas. Poi cosa posso farvi vedere? Questo è il mio santino di Gianni Drudi, che con dedica anche, quando abbiamo fatto Mi piace la foca, meraviglioso. Grande Gianni, sempre il numero uno del mondo. Poi un po' di premi qua di Rumatera. Questo è il premio award, aspetta che qua so Dio sbattere tutto. Premio award 2015, che era il cordialino per la graspa, bellissimo. Questo invece era 2013, da paura. Ho ovviamente un paio di scarpe dei Rumatera, circa Cazzago Lupi di Mare, edizione limitata, per chi se le fosse perse, bel bauco.
Qui ho tutti, qui ho un po' di pass, ma non si vede un cazzo, adesso vi giro qua. Non li stacco perché sono in un sacco, però qui ho tutti i pass dei concerti, che ne se un smerdaro, la mi tengo le chitarre ovviamente. Uno smerdaio. Poi che cos'ho? Ho delle foto, ho il santino della ragazza delle scale mobili, Uia Daghe. Ho questo bellissimo che devo incorniciarlo, che ce l'ha fatto un fan a Vittorio Veneto, guardate che bello che è un disegno, siamo Sciucca, io, Bullo, Gen, Padre Aguantile di Poggio e Giovannino. Questo bisogna che incornisa. E qui ho dei bei ricordi che anche questi me li sono tenuti, siccome mi sono trasferito da poco, ho dei bei ricordi da incorniciare che sono il volantino del Cazzaro Cities Life 2011. Guardate che line up da paura che c'era nel 2011. Gisborne, Rumatera, Mellow Mood, Osteria dei Pensieri, Gianni Drudi, Gara di Rutti, mamma mia, da paura. Da paura. Questo è una locandina che conservo dal 2001 del mio primo gruppo, uno dei miei primi concerti, le Tartarughe Pincia. Vedete, non potevano scrivere Pincia perché eravamo in patronato. E quindi ho scritto Tartarughe P. Hanno scritto Fiasso d'Artico, la provenienza, anche vabbè, sì, io sono sempre stato da Cazzago, ma la band diciamo che era di Fiasso d'Artico. Quindi questo è uno dei boogie Christmas party che facevamo alla Fucina Controvento, sarà del 2009 questo, credo. Guardate che bomba. Non so chi c'era. Questo è un altro, qua abbiamo fatto New Age, la gabbia, questo era 2009, credo anche questo. Quando abbiamo filmato il DVD, quello di Attenzione col Fagiano. Questo è un altro Christmas party, probabilmente questo era 2010. Una bomba. Qui c'è la mia foto da super mega sbarbato che mi ha regalato un mio amico. Questo ragazzi, questo è storico, questo è storico. Questo è il volantino della serata dove sono nati i Rumatera. Quando abbiamo organizzato il Finalmente Piove Festival a Piove di Sacco nel 2007 e quella sera, eccola qua, venerdì 20 luglio 2007 sono nati i Rumatera, eccola qua. Perché suonavano Budregassi, che era il gruppo mio di Sciucca, Catalan Noise, Special Guest la Di Leo che ha paccato quella sera Troia, Troia nel senso che no, porca miseria, non si può dire, nel senso che ha paccato, cioè nel senso non che lei, io sono un suo fan, la seguo anche dappertutto e secondo me è una grandissima, nel senso porca miseria volevo dire, ecco, non a lei, ecco. Vabbè. È una grande. Però ha paccato, porca miseria, ecco, questo volevo dire. Comunque, e dopo c'è anche Miracle Blade che abbiamo suonato anche dopo. Comunque, sì, ecco, sempre grande. E dopo cos'ho? Questo 2010, Daghe, Piotta, Ciuma Cium, è stata una bella edizione, una bellissima edizione. Dopo c'è il 2012, vabbè. Questo è tipo il capodanno che abbiamo fatto con i Fiori dell'Home nel 2011 con Marchi Ramon. Tanta roba, tanta roba. Tanta roba. Ciao fan club Modesto Santino che conservo con cura anche tu Marcella. Yes. Qui è un volantino di quando siamo andati a suonare con la mia band Budregassi in Germania. Mi fa troppo ridere che c'era Italo Rock, Rock Band e in Treat Fry. Questo qua già era. Questa era la locandina del live. Questa è una foto che mi ha dato mio padre l'altro giorno. Esatto.
quando i bonghi li suonavo e non li fumavo. Questo invece è uno dei miei primi concerti nel garage della Ciora, la mia amica Ciora, Tommaso Marchiori. Questa fa da sua papà, questa foto. Come potete vedere, questo era c'è anche la data, cazzo. Era gennaio 2002. Sempre di quel concerto conservo questa foto del mio caro amico Pippo Penin con mio fratello Francesco Gozzo. Guardate che giovani, che grinta. E poi qua ho, sempre della mia band che avevo, i Miracle Blade, un'altra tipo locandina barra biglietto da visita che ci sta, che ci sta. C'è scritto Pianiga sul volantino tedesco perché dicevano che noi venivamo da Pianiga, effettivamente, quindi è la nostra provenienza. È come quando, Gianni, tu dovresti saperlo, quando arrivano le band americane scrivono USA, in Germania hanno scritto Pianiga, te capito? Meraviglioso. Poi in verità ho un sacco di ho questo regalo di compleanno che mi hanno fatto le mie amiche Silvia Loppi e Sofia Bacic. Ecco qua, una foto vecchia di chissà quale concerto a Milano da qualche parte, penso, non so. Daghe. Questa invece è una foto che conservo con amore perché questa è la foto dal cesso della casa che prendono sempre i miei in affitto d'estate a Colle Santa Lucia nelle Dolomiti in Val Fiorentina e per me è il posto più bello del mondo a livello di montagna, dico. E potete vedere, questa è quello che si vede mentre caghi. Quindi voglio dire, cioè, questo mentre caghi, capito? Fai i petolotti, plof, e vedi questo. Plof, questo. Pah, mamma mia. Magenta quel concerto, ti ricordi? Ma che memoria hai? Porca miseria. Memoria da paura, da paura. Vabbè, qua ho altre foto, altre cazzi e mazzi. Questa è una targa che avevano fatto a mio nonno, che quando avevano fatto il campo da tennis a Cazzago, vabbè, gliel'aveva intestato a lui, la conservo. Io ho preso il suo nome, la conservo. Questa è la mia foto preferita dei miei con me da piccolo. Belli, eh? Guarda mia mamma che è figa. Porca miseria, eh? Una roba allucinante. Ho preso da lei, insomma. Ehm, E dopo cos'ho? Ah, questo bello. Questo, questo me l'aveva regalato, ce l'aveva regalato in Rumatera, che dopo è rimasto alla prova tanti anni. Poi quando abbiamo fatto pulizia ho detto lo tengo io perché era in casa dell'amore. Questo è il trattore che ci aveva regalato Dario da Rovigo, un trattore brandizzato, vedi, col logo di Rumatera e i cosi della Durex, Control e la botta del piso anche. Vedi? Questo è una roba, ragazzi. Questo è da Guggenheim come roba, no puttanare. Questa invece questa è la corona che aveva Gigi Barocco, che ce l'ha regalata poi quando abbiamo fatto Ven English con lui sul video. Una bomba. Questo è il cappello degli alpini che ho usato sul video de Nassim. Questo invece, questo è lo skateboard, cioè no uno skateboard, questo è lo skateboard, quello originale, il primo fatto in America, l'ha comprato mio zio negli anni 60 penso, adesso non so, però questo è lo skateboard, incredibile, eh? Soldi questo! Basta che dopo ho questa foto che mi piace. Targhe, vabbè, che robe. Questa
È una foto del matrimonio di Danilo da Fiumicino col trio Medusa. Guarda che bei che Gerimo. Bevuto niente, Dario. Sì. Aspetta che qua signoressa non so. Il tocco meglio, ovviamente, GS signoressa, che mi hanno regalato i miei fratelli del signoressa calcio, quindi per me è un grande, grandissimo onore questo. Qua. C'è scritto pianica, grazie Fiori perché siete riusciti a dare forza. Dopo iniziare a fare canzoni nostre, nega V, dalla voglia di spaccare tutto, grazie a Vita, vogliamo venire al nostro concerto. Beh, a Fiori, dai, speriamo bene che sia occasione di fare sta roba qua, insomma, adesso. Mandaci qualcosa da ascoltare anche volentieri, molto, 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 molto volentieri. Dai. Scusa, sapere quante chitarre hai e che modelli sono? Ma guarda, questa è la mia chitarra da battaglia al momento perché l'altra l'ho rotta una sera, io ero massimo embriago in casa di Ego, ho spaccato dopo una canzone, vedi. Comunque questa è una Corfa, insomma, questa è la mia chitarra da baite. E invece questa è una 335, questa è una bella chitarra. Questa è quella che usavo con i limoni e la uso a casa quando mi faccio le mie preproduzioni, uso questa qui. Questa tra l'altro, mi ricordo il grande Albizzo mi chiamò quel giorno, mi fa: "Guarda che è arrivata la tua chitarra", nel senso tua, che aveva capito lui che era già mia, perché era quella giusta, io, la cercavo insomma dopo e sono andato a prenderla e aveva ragione perché infatti poi l'ho presa. Qua un telefono da Lea di Leo, ti faccio sprussare per tutta la stanza, cazzo, così, grandissima. E, e basta, in verità ho tante puttanate, Gianrico, cosa vuoi vedere qua? Aspetta qua. Questo è bellissimo. Questo è un regalo del mio amico Manto, che praticamente è un libro dove ci sono tutti gli omicidi della storia del rock, praticamente, con gli articoli dentro originali, cioè tipo copie però della pagina originale di giornale, anche documenti, tipo non so, quando è morto Kurt Cobain, c'è tipo anche il disegno dei poliziotti della stanza, cioè c'è tutto, tutti i documenti ufficiali, è un po' macabro ma figo comunque. Questi invece li conservo con amore, questi sono inizio Eti. Praticamente è un'edizione che era uscita col Gazzettino un po' di anni fa, vedete? E sono una figata 'ste robe qua, perché praticamente hanno tutte le storie si chiamano Niscioetti, a Venezia, no? Quando vedete i nomi delle calli, delle strade, diciamo, di Venezia, no? E cioè, è spiegata la storia a fumetti di ogni Niscioetto. Quindi questo qua è veramente figo. Questo. Veramente figo. Non ho tutti i vinili qua, ne ho pochi, però ho quelli fondamentali che ho Franco Califano, tac. Ho Fivelandia 7, per molti ma non per tutti, dove c'era Conte Dracula, cosa c'era anche Ti voglio bene Denver, cioè ragazzi, cioè, hit della Madonna. E dopo anche Balla Bimbo Balla, Bimbo Band, questo è uno dei miei dischi preferiti, penso che da Bocchia l'ho distrutto sto vinile. Dentro ha tutto, ha Sasuke, Gig Robot, Lady Oscar, Anna dai capelli rossi, Heidi, la spada di King Arthur, l'Ape Maga, Daltanius, Fiori, cioè che sport, bellissimo. E questo invece è il vinile, quello dell'Home, con tutti i gruppi che avevamo fatto, sono di Rumatera con la Sapere di Pink Floyd. Una cosa. Bello, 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 bello. Bello, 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 bello. In verità, la cosa più figa che ho a casa quando vengono i miei amici, aspetta che leggo un po' di robe. Grande Giorgio, primo concerto 2009, Village Marghera, Daghe. Ho le foto di quel concerto là.
Mi sa che sono su quell'album là. Vabbè, comunque, bel concerto, sì, è stata una figata. Dai Cevi, signoressa, stai ora. Magari, signoressa, stai, sì, vabbè. Volevi una 3 da 3, mettilo magari anche un color cioccolato. No, mi piaceva quella in verità, caro Tofu Shop. Ci sarebbe un libro che vorrei vedere. Esatto, esatto Gianrico, vedi che tu sei preparato. Il problema è che, uhm, Maria Paola Caramelli, mi sono persa il nome di chi? Come si chiamano i fumetti delle Calli scusami. I Niscioetti. Guarda qua. Ok? Dai, è un'edizione del Gazzettino, non penso che forse la trovi online, probabilmente. Non lo so. Allora, Gianrico, tu che sei più pratico di ste robe di YouTube, fammi capire una roba. Io non posso far vedere quella cosa che tu vorresti vedere a tutti quanti, giusto? Cioè, nel senso, io dovrei in qualche modo censurarla, tipo, no? Cioè, perché ce l'ho là, tutti e tre. Vedete quei tre libri là? Quando vengono i miei amici a trovarmi o ospiti, comunque, la cosa preferita da fare mia è proprio fargli vedere. Non posso, però censurato sì che posso. Cioè, se io nascondo con la mano e faccio capire, come minimo censurarla. Dai, proviamo. Oh, al massimo mi banna, tanto mica, cioè, nel senso, che cazzo me ne c'ha se mi banna. Allora, aspetta un attimo. Allora, si vede? No, non si vede. Allora, ho tre libri. Il primo libro, il primo libro, il primo libro è il libro delle vagine, ok? Adesso non posso perché questo ha anche il pelo, quindi mi sono sicuro. Comunque è il libro delle vagine. Aspetta che metto, ecco. Se vadi- E dentro ci sono tutte foto d'autore di vagine, bellissime, vintage, cioè roba seria, no? Puttanate, ok? Cioè, proprio roba d'autore, bello. Poi ho il libro, con Giuda, si è visto o no? Ho il libro delle tette grosse. Questo, libro delle tette grosse, ok? Schiena, tette grosse. Dentro è pieno di foto meravigliose di tette grosse. Poi vi dirò la verità che hello Desert Rat, how are you? I'm showing my friends my books of Pussy, Tits and Dicks, the last one. That's beautiful. I know it's beautiful. When you come to visit, I will show you. I will show you, no problem. So, my favorite book, caccia il nome del libro l'autore, adesso lo farò. Io vi dirò che vabbè, può starci, ma il mio libro preferito, ve lo giuro, è quello dei cazzi. E now I'm gonna show you just a preview with the. Aspetta, questo è difficile, come un braccio qua, ragazzi. Come cazzo? No, aspetta, uso la maglietta perché. Ecco, ecco, questo vi giuro che arriva fino là in fondo. E qua si vede solo un po' di scrotto, ma non succede niente. E questo è il libro dei cazzi. Il libro dei cazzi è meraviglioso. Adesso ti dico l'autore e tutto. Allora, aspetta, è meraviglioso. Se lo trovate, me l'ha arrivato un mio amico, ma se lo trovate dovete assolutamente prenderlo. Aspetta che qua solo cazzi, non capisco più niente. Allora, il libro non c'è neanche scritto qua. Scusami, ma non c'è scritto, È di vari fotografi. Porca miseria, non ha niente, non te lo trovo. Non ha nessun nome, non ha niente. Però è il libro dei cazzi, è bellissimo, veramente bellissimo. Vedrete Carano San Marco? Spero di sì. Le pagine di quello dei cazzi sono tutte incollate da me.
ovviamente. Thank you, Deseret. Thank you. Thank you. I really appreciate this. Thank you so much. I'm speaking in Venetian and Italian now, which is my language, but thank you for the support. Thank you for subscribing to my channel. And hopefully soon I'm going to release another single, another punk rock single. I'm really happy that you liked the last one. So looking forward to do something else. Thank you so much. I'm just we are in our houses because of the coronavirus, so we are having a house party with all my friends. Welcome to this house party. Cheers. Where are you from? Where are you from? Il codice penale. Potrebbe essere il codice penale. Potrebbe essere. Bella la tua ultima canzone, grazie Rumatera fa molesto. Vi ringrazio molto sempre. Vicenza. Sì, ma Simone ti decida from Vicenza. Ma che altro? Da dove sei? Adesso arriverà. Adesso arriverà. Bene comunque ragazzi, dai, è andato bene. Io direi che potremmo fare un altro paio di canzoni giusto per finire in bellezza questa diretta. È stato un piacere avervi tutti. Siamo stati online 1 ora e 46. 1 ora e 46, porca miseria. Sì. Ah, mi sento un fia Barbara d'Urso, Dio. Bene, che dire? Niente, grazie a tutti. Finiamo con una canzone, dai. Decidiamo Good Night Wish, Good Night Wish. Master Apprentice. Decidete un paio di canzoni che così finiamo e dopo. Primo disco in inglese non si trova. Non si trova, solo per collezionisti. Yeah, yes. Certo che conosco Bocciolomo da Scaltanigo. Io andavo a giocare a hockey a Scaltanigo con Giovannino in pista di pattinaggio, quindi lo so. Yes. Dai. Chiudiamo questa diretta con un bel Ingestibili. E rosso. Sì, il sol. Il rosso pa' magnar, e il bianco se pa' bevare, sprissetti formaiea, fasioico e sego e polenta ossio sei, birette pai cin cin, bottiglia graspa in toia, ma se parasetin, bottiglia graspa in toia, ma se parasetin. Hey, siamo ingestibili, la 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 la, siamo ingestibili, la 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 la, chiamano i vigili, la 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 la, ma se ne manda via, rabaltemo l'osteria, ma se ne manda via, rabaltemo l'osteria. E mi no, che non vi darò, e mi no, a casa che sto, e mi no, su ancora bene. Restiamo in marcuitosi e bevemo quel che vien. Restiamo in marcuitosi e bevemo quel che vien. Ombre rosse e ombre bianche, una sgomata sue mutande da Migiani in bagagliera, vai alta anche stasera. Dai! E per finire, femo una 6 e così dopo andiamo in letto. Aspetta. Se tua moglie ha un po' di fretta, tu gli dici, aspetta, se ti chiamano gli amici, aspetta, tu gli dici, questa è una canzone di Gianni Dego, bellissima, Jonathan e Gianni Dego, bellissima. Per te qua che siamo dai, bisogna cambia che corde perché sei un fiato, ma però Daghe. Daghe. Oh yeah. Bene, grazie a tutti intanto. Atterremo alta sicuramente presto.
Voemo una canzone che porta allegria, voemo una canzone per stare in compagnia, una sen che non si suga, una sen che non va via, una sen che se cavemo in Australia. Ma che queste mania se dura, l'amore non va bene, e quando che va mai, che viene fuori una sen che non si suga, una sen che non va via, una sen che se cavemo in Australia. Ma ragazzi, senti che sei, fin peccano bear, senti che sei, una sen. Grande Primo! Grande, grazie, sempre numeri uno, Tabiada Rico, Alleghe, grandi amici, grazie mille. Grande Marco, ciao Marco, è stato il tuo compleanno, tanti auguri, cin cin, un brindisi. Grazie a tutti amici per queste 2 ore di diretta, state bellissime. Ci vediamo alla prossima e vi saluto così. E tu che poi ci giudichi perché abbiamo sete, qua si beve tutti i giorni, lo fa anche il prete al tuo grembo materno. Tu devi ritornare tradotto, e figa detto male, che mo gira il mondo tra bar e ostarie, bevendo coi molesti e mille compagnie. Mi pare mica senso, qua resta ancora tanta, stasera paga tutto chi lo canta. Senti che sei, il peccano bear, senti che sei, dai! Bene ragazzi, è stato un piacere fare questo aperitivo con voi, grazie mille, non buttiamoci giù, vedrete che ripartiremo alla grandissima. L'importante adesso è stare a casa, fermare tutto, stare in casa, prima stiamo a casa, prima si ferma, prima ricominciamo. Sarà una grande estate, sempre in bomba. Vediamo nei prossimi giorni se avete voglia, scrivetemi anche, fatemi sapere com'è andata. Io è la prima volta che faccio questa cosa qua, quindi non so se avete suggerimenti, cose che vi piacerebbe parlare, qualsiasi cosa mi scrivete su Instagram, su Facebook, dove volete, su YouTube, non so se arriva email da YouTube, ma vabbè, scrivetemi tutto e stiamo in compagnia, parliamo, femo, brighiamo. L'importante è stare sempre positivi e vedrete che quest'estate sarà una bellissima estate. Anche dopo questo periodo avremo ancora più voglia di stare assieme, ancora più voglia di divertirci, con un po' più di consapevolezza, forse, speriamo. E basta, insomma, io mi sono divertito, grazie a voi per avermi seguito qua su YouTube e per aver fatto parte di questo primo esperimento un po' abusivo così. Quindi grazie mille a tutti, iscrivetevi così se facciamo un'altra diretta vi viene fuori la notifica, iscrivetevi al canale e basta. Dai fioi, cin cin, ho finito anche a birra, quindi l'ultimo cin cin ve lo dedico a voi. Grazie mille di tutto e vaffanculo sto virus, ma che spaccheremo il culo. Dai, ciao ragazzi.